3, 2, 1 ai cartelli stringi sinistra 2 più per destra 2 più fai taglia 30 accenno sinistro lungo 50 anticipa sinistra 3 meno in destra 3 più subito accenno sinistro doppio stai largo sfiora la seconda in anticipa destra 3 più 40 anticipa destra 3 più in attenzione al rail sinistra 2 gira 50 sinistri sfiora accenno destro 50 rimani sinistro per fine rail destra 2 gira 20 anticipa sinistra 4 in destra 4 vai 40 fine rail anticipa sinistra 4 30 sfiora destra 4 taglia subito sinistra 3 più subito ai blocchi destra 2 più 40 anticipa accenno sinistro in ritardo molto sinistra 3 più più lunga stringi alla pianta 30 attenzione sinistra 2 gira in anticipa destra 3 più più apri vai 50 alle pianta alle pianta e anticipa destra 3 corta in stretto rimani destro ai cartelli sinistra 2 più più apri in anticipa destra 3 più più subito accenno sinistro in sfiora accenno destro allargati e stringi al bianco destra 2 gira e apri per accenno sinistro 40 anticipa i blocchi accenno destro 30 e anticipa sinistra e anticipa sinistra 4 subito al cartello rovescio destra 3 meno subito anticipa sinistra 3 apri vai 40 ritardo a sinistra 2 gira al cartello 50 sinistri fine sia per palo destra 2 gira occhio sulla bandiera gialla 2 gira alla destra in affine rail sinistra 3 più più rail sfiora rosso 30 destri attenzione ritardo a poco sinistra 2 più per anticipa destra 4 per anticipa sfiora destra 3 più più corta in asceno sinistro 30 destri anticipa vedi rosso sinistra 3 più più diventa 4 lunga apri vai 30 anticipa destra 4 40 attenzione inizio rail destra 2 più più per al cartello rovescio destra 2 più più apri vai 40 destri al segno rosso rail stringi sinistra 3 più più lunga doppia vai 30 anticipa sinistra 3 più più 3 più più in anticipa sinistra 3 più più subito attenzione inizio rail destra 3 più 50 rail rosso anticipa sinistra 3 più più in destra 3 doppia per rimani stretto rimani sinistra destra 3 per albiri rosso anticipa sinistra 3 più più apri vai 50 arrosso anticipa sinistra 3 più però subito attenzione destra 3 più sporca sporca per anticipa sinistra 3 più per albibio anticipa destra 4 per sfiore accenno sinistro anticipa addosso su destra 4 più 30 destra 4 più taglia 40 anticipa destra 4 più 30 arrosso anticipa sinistra 4 meno apri vai Al rosso anticipa, a sinistra 4 meno, apri vai, 50 destri Al cartello sinistra 3 anticipa, apri vai, 30 Stai, c'ha giornata, anticipa, sinistra 4 Subito destra 3 doppia, stai sinistra, chiude 2 Al cartello per destra 4 vai, 50 A destri alla siapia, anticipa, sinistra 2, 30 E al bivio bidoni ritarda, sinistra 2 gira, 30 Alla siapia, destra 4 vai, lascia, per Destra al muro, destra 2 più più vai, per destra 4 lunga Subito al cancello, sinistra 3 più vai, 30 3 più vai, la sinistra al cancello, 30 Attenzione, primo cartello sinistra 2 scende, 50 Accenno destro, stai sinistro in uscita 30, stai destro, sfiora, destra 4 vai, 100 4 e 33, guarda prima, sinistra 2 più sporca, 2 più sporca al muro, scusa, scusa E 30 sinistri, destra 2 più 30, attenzione, anticipa, destra 2 più vai, stretta 100, avevo preso l'intermedio, scusa, stacca suddosso, in rosso anticipa, destra 3 vai, apre in uscita 50, ritarda a destra 3, subito al cancello rosso, ritarda a sinistra 2, 30 Attenzione, sporca sinistra 2 lunga, taglia brutta, subito a destra 2, sporca apre, 30 Alle piante, anticipa a destra 2, lunga E subito al muro, sinistra 3, apre sporca, subito a sinistra 2, scende Subito, destra 4, apre vai, 2, scende questa E subito a destra 4, apre vai, 30 Anticipa a sinistra 4, 50 Anticipa a sinistra 3 più no, in anticipa a destra 4 vai, 30 Sinistri Al cartello, destra 4 più lunga, chiude al ceppo, diventa 3, 30 Ritarda alla pianta a sinistra 3 più apre vai, 30 Anticipa a destra 4 più taglia, 30 A rosso, ritarda a sinistra 2 meno, chiude, brutta in uscita Subito, anticipa a sinistra 3 più apre vai, 50 Anticipa a destra 4 corta, in sinistra 3 lunga lunga, subito Destra 3 più lunga lunga, rosso attenzione chiude 2 E subito, a rosso chiude 2, subito, subito, sinistra 2 meno, stretto, stai a destra In sinistra 3 lunga lunga, questa 2 stretto, stai a destra, sinistra 3 lunga lunga, subito Array l'anticipa a destra 2 più più apre vai, 30 Array l'anticipa 2 più più apre vai, 30 Ripeto, Array accenno sinistro, in punta a rosso destra 3 lunga, subito sinistra 2 meno, 30 2 meno, 30, staccionata a destra 3, chiude 2 meno, gira a rosso In sinistra 2, subito, destra 3, lascia, subito, anticipa a destra 2 Spera al dosso, ritarda a sinistra 2 lunga, apre vai Stai a sinistra, a rosso anticipa a destra 4, apre vai, 100 misti tutto destro Stacca a sinistra 4, subito, anticipa Array sinistra 3 più apre, 30 Destri Array rosso sinistra 2, apre, subito sinistra 4, apre vai, 4 apre vai, quella dopo 30 Destra 3 più più e stacca in allastaccionata a destra 3 lunga lunga, apre Intornante destro, 20 Anticipa a sinistra 3 lunga, esce tutto destro, in Anticipa il cartellino sinistra 3, apre, subito destra 3, vai, in Al muro ritarda a sinistra 3, vai, subito, destra 3, stacca al secondo rosso, subito Al bivio sinistra 2 lunga gira, 2 lunga gira al bivio, in anticipa a sinistra 4, subito Al bivio sinistra 4, apre vai, 30 Sinistri con dosso, anticipa a destra 4, 20 Ritarda a destra 4 lunga vai, subito attenzione al poggio sinistra 3, 4 lunga vai, questa al Poggio sinistra 3, subito sinistra 2 lunga gira doppia, chiude Array rosso Subito al ferro anticipa a destra 3, più, 30 Al bivio ritarda a sinistra 3, subito alla rete ritarda a destra 3, chiude 2 Per attenzione rail sinistra 2, 50 Al ferro stacca a destra 3, subito sinistra 2, più, più, subito tornante destro 100 sinistri Alla pianta stacca Array l'anticipa a destra 3, più, più, apre per Array destra 3, per al cartello destra 4, stai sinistro Per accenno sinistro, anticipa a destra 4 lunga stringe Array il 30 Rappoggio sinistra 2, appoggio sinistra 2, subito Array destra 4 vai, 50 Finito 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 Grazie a tutti.